Il pallonetto di Ortolani Per Ortolani il pallonetto Per Ortolani sul ritardo del muro Questo è un grande attacco del capitano di Saugella Fabris la ricezione di tuffo di Begis Poi Ortolani a tutto braccio Riesce a liberare la potenza Portarsi a casa l'ottavo punto per Saugella Dalboni, Ortolani in pallonetto Arriva in ritardo la copertura di Persino È stato un gran muro Di Ortolani a dire no In uno contro uno a Mirian Silla Questo è un gran muro Una gran giocata per Serena Ortolani Vediamo il controattacco Di Conegliano Ortolani va a dire no a Kimberley Mette la freccia e sorpassa Monza 3 a 2 La ricetta di Partenio Poi Anco che appoggia per Ortolani Deve angolare Che magia di Serena Ortolani Che magia di Serena Ortolani L'opera Che magia di Serena Ortolani